pure vuole una 120, che ma quando finirò io mi faranno fare noi una 55. Ultimo treno, ho avuto la fortuna di poter condurre un Caimano 655 532 del deposito di Genova Rivarolo. Numero del treno 59106 da Battipaglia a Cancello, velocità massima rispetto ai veicoli in posizione 120 e abbiamo raggiunto i 120 all'altezza dell'aeroporto di Ponte Cagnano, che è il massimo a cui potevo aspirare. Ecco qua, taglio trazione a 115, non mi ha fatto arrivare a 120. Stiamo per transitare dalla stazione di Ponte Cagnano. I segnali sono disposti per il libero transito. Valerio sta mettendo la mozzarella in fresco e chissà scordi più sta mozzarella. Aversana di Battipaglia. Segnale di protezione di Ponte Cagnano. È strano perché loro erano registrati qua come 5904. Stiamo uscendo da Ponte Cagnano.